A parte che i bravi non erano di Roma Però va bene Andarono vicino a Don Rodrigo Guarda lui, mi sembra che c'è il carrello Attenzione E Don Rodrigo disse Aspetta Attenzione Stop, allora devi parlare più forte Per Lucia ha già perduto un sonno a fantasia Io amo a Don Rodrigo Andateci voi Andate e conquistatela Conquistatela per me A posto E partì questa musica E il pubblico con le mani I genocchi, i genocchi, il bravi si è messo nel ginocchio E di nuovo Finale, finale Vabbè, i bravi erano un po' Applauso Un po' in ritardo Applauso i bravi Ma Lucia Aspetta, sai che qua C'è la posto che mi piace di più in assoluto Cosa? La gente che grida bravi E bravi E' bellissimo Ma Lucia era un po' indegnata E quindi Fece cadere i bravi E il cattivo Don Rodrigo disse Ah bravi Cattivo devi essere Don Rodrigo Bravi No, cattivo Bravi No Bravi Devi dire Bravi Mi faccio vedere io Bravi Mi faccio vedere io Come si conquista la ferma Fuori Fuori E lì cacciò Caccia, cacciami Mamma che cattivo ragazzi Sta cacciando gatto Che stai C'è paura Si sposta tutta la sinistra Alla mia sinistra Alla mia sinistra Attenzione Intanto i bravi sono entrati Lui fa il passo avanti Alfredo Seguiti Alfredo Vai Alfredo Mamma mia che schipezzo E il pubblico porta il tempo con le mani Voglio sentire l'urlo delle donne Mamma mia Valerio Tu permetti un attimo Fofò Permetti un attimo Su questo passo No, soprattutto bisogna Simone, Simone Togli La settimana scorsa Uno è rimasto in G Ma sono tutti uomini Allora Voi due Andate a tempo Cioè Tutti e due indietro E tutti e due in avanti Così A meno che Ok? Quindi Mi raccomando Fofò Aiutami tu Perché non ce la faccio qua Ma io mi tengo la debita distanza Allora Scusate Ma fate passare Non va a partire Non va a partire A musica Allora Allora Fofò Mi c'è paura A sto balletto Allora Vai Da dove hai lasciato Vai Con le mani Con le mani Stop Tu ne prendi due Che incredibile Allora Stiamo trasformando Un villaggio Medili Nel villaggio Orchigheg Dietra va A te ti piace Stare così? Oppure No Allora Allora C'è il ripollino rosso Ok Daga Vai Attenzione Da dove hai lasciato Vai Sì Ma è Attenzione No No Con le mani Con le mani Attenzione Che si spogliano Mamma mia Quanto son meglio Attenzione Seguite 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 Non ci posso credere Mamma mia Stop Stop Sì Sì Ho visto una cosa meravigliosa Tu sei l'unico Che ha i pantaloncini E non ci riesci Posso dire una cosa? Puoi venire un attimo? Puoi venire pure tu? No Guarda la differenza Il costume è lo stesso Guarda come cambia di può Devo dire Posso fare un'altra cosa Cambia di qua Incredibile Mamma mia Che schifo Ragazzi Vai Continua Continua Tra l'altro La mia Guarda la differenza Guarda la differenza La mia Diretta La madre All'altro applauso Sì bravi Applauso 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 Bravi Adesso dovreste raccogliere lo schifo che avete fatto sul palco Esatto, vai, forza No, no, così No, no, no No, allora Mamma, ragazzi Allora, secondo me, a te ti piace Non vorrei dire, ma secondo me Ok, ragazzi dovete uscire Lo sai che un amico mio ha cominciato facendo i bravi e adesso si chiama Giussi? No, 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 no No, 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 no Tutti con le mani Gli ospiti e nonché la compagnia poco stabile di Nicotera 2009 vi ha appositato la vera storia napolotea dei promessi sposi Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Applausi Grazie mille